E la luce dov'è? È una domanda che noi giriamo chiaramente a società e alle istituzioni. E la risposta speriamo che possa venire quanto prima, perché non si può continuare a giocare sempre fuori casa, nonostante la grande ospitalità degli amici di Siracusa. L'Acragas in casa in queste due ultime partite all'Esseneto avrebbe fatto sicuramente punti importanti. Bene amici, io vi saluto e vi presento immediatamente gli ospiti di questa quinta puntata. Giovanni Sorcek, responsabile delle giovanili dell'Acragas. Abbiamo il gradito ritorno di Antonio Sepe. Buonasera a tutti. Basilio Borgo che ci parlerà della sua ultima fatica letteraria. Buonasera. Ciro Fuschino che ci racconterà cosa è successo all'Esseneto quella famosa domenica. Buonasera. Abbiamo Giuseppe Portelli che è il tecnico dell'Empedoclina, sì, perché questa sera parleremo anche di Empedoclina. Buonasera. E Gerlando D'Aleo che con me condurrà Buonasera a tutti. questa quinta puntata. E allora Gerlando, è stata una settimana molto importante sia dal punto di vista societario, almeno si spera, perché le voci si rincorrono, però non sappiamo dove sta di mezzo la verità, e poi c'è la dichiarazione del sindaco Firetto che afferma l'illuminazione, l'impianto lo facciamo noi. Ma il fatto nuovo è che praticamente c'è stato un primo contatto tra il sindaco Firetto e il presidente della FIGC Carlo Tavecchio. Non so che cosa si siano detti, ma sicuramente un appuntamento nei prossimi giorni ci sarà e parleranno di presenza. È chiaro che questo è l'auspicio di tutti i tifosi dell'Acragas, che intanto hanno voluto fare sentire la propria voce. Di questo siamo contenti, perché comunque al di là delle solite chiacchiere da tastiera, al di qua di un computer, il pubblico di Agrigento dimostra grande sensibilità per questa tematica che va avanti da tantissimo tempo. Ciro Fuschino, eri là, avete organizzato insieme agli Ultras, alla maggior parte dei tifosi agrigentini, quelli che tengono veramente a questa maglia, questa bellissima manifestazione. Eravate 300-400 circa, se non qualcosina in più. È chiaro che vengono i brividi a sentire questi cori che sembrano veramente urlare al cielo una grossa, non vogliamo chiamarla tragedia, perché di tragedia non si tratta, le tragedie sono ben altre. Però dopo tutti questi anni come la vogliamo chiamare, Giro? Ma sicuramente una tragedia, una comica, perché voglio ricordare a tutti che di impianto di illuminazione, di erba sintetica si parla ormai dal lontano 2013, quindi noi intendo come gruppo a cui faccio parte, un gruppo di appassionati che è Fossa dei Giganti 2.0 per sostenere, perché il nostro obiettivo è solamente quello di sostenere
questi ragazzi, di sostenere questi colori. Abbiamo titolato e abbiamo fatto anche uno striscione dicendo tutti colpevoli, perché per noi sono tutti colpevoli, dalle passate amministrazioni, l'attuale amministrazione, e sicuramente la società ha una parte di responsabilità in tutta questa situazione. Sì, hai detto bene Gerlando, domenica entrando allo stadio al buio con le luci della città, accendendo le luci dei telefonini, eravamo un bel numero fortunatamente di gente che veramente si è raggruppata per amore di questa squadra, quindi quando è venuto fuori questo urlo luce credo che tutti abbiamo avuto i brividi, perché sì, è una tragedia, è una sconfitta per l'intera città di Agrigento, è una città, ricordiamolo, dove la ciliegina sulla torta è la perdita dello stadio Asseneto, ma ricordo a tutti che noi abbiamo la maggiore società di basket che gioca in un impianto che è di proprietà del presidente, perché altrimenti non avrebbe degli impianti dove giocare. Ricordiamo per esempio che la pallavolo agrigentina femminile gioca ad Aragona, si è dovuta trasferire ad Aragona. Ricordiamo che la pallamano non può giocare ad Agrigento. Ricordo per esempio una cara amica e un atleta che porta lustro alla città di Agrigento, Giussi Parolino, che ha difficoltà ad allenarsi perché non ci sono impianti sportivi. Benissimo. E si allenerà a Palermo. E si allena a Palermo. La ciliegina sulla torta è addirittura la perdita dello stadio Esseneto, che è il tempio, il nostro tempio, il tempio dell'Akragas, dove l'Akragas gioca da 60 anni. Basilio, tu segui l'Akragas, esatto. Gioca da tantissimo tempo. Adesso ci hanno umiliati, tutti ci hanno umiliati, perché nel tutti colpevoli vogliamo mettere anche Lega e Federazione, e adesso molto rapidamente dirò il motivo di questo. Ci hanno umiliato, hanno sostanzialmente fatto una condanna a morte in un certo senso nei confronti dell'Akragas, perché è una società che è in difficoltà, costringerla a giocare tutto un intero campionato a Siracusa, fra l'altro che non è certo a 40 km ma sono a 220 km, e per me suona come una condanna a morte. Perché la Lega secondo me è colpevole? La Lega è colpevole perché per certo tutti sappiamo ad Agrigento che la Lega ha spinto molto perché l'Akragas si iscrivesse, immagino abbia dato delle garanzie, su questo ovviamente nessuno ne può aver certezza, e probabilmente qualcosa è cambiato. Noi fino all'anno scorso venivamo additati come esempio da seguire in tutta Italia, come società modello. Ora forse il nostro peso politico in Lega è cambiato e probabilmente anche la Lega ha deciso di abbandonarci, e quindi fa bene il sindaco che rappresenta la città, il primo cittadino. La città in questo momento ha un malessere, gli manca lo stadio, la sua squadra principale, l'Akragas, che fra l'altro gioca molto bene, è costretta a giocare fuori, e fa bene il sindaco a farsi sentire a livello delle istituzioni nazionali. Allora, abbiamo già la prima telefonata e abbiamo al telefono un ex giocatore dell'Akragas, uno che ha firmato la promozione in Lega Pro 3 stagioni fa, e possiamo dirlo, un tifoso dell'Akragas, Emanuele Trofo. Buonasera, buonasera a tutti. Benvenuto Emanuele. Salve, hai già visto il video dei tifosi dell'Akragas? Cosa pensi di questa situazione assurda? Sì, l'ho visto io in questi giorni, è una situazione veramente assurda, perché l'Akragas, per quello che ha fatto 3 anni fa in Serie D, che abbiamo vinto il campionato, per l'amore della gente che voleva salire a tutti i costi, non può non giocare ad Agrigento. È una cosa mai vista, una squadra di Lega Pro che giochi lontano dal suo stadio, dalla sua propria città, soprattutto per un giocatore, ma per un tifoso che ci tiene tanto. Emanuele Trofo, quest'anno giochi a Frattamaggiore con la Frattese, che ricordiamo una squadra gemellata, una società gemellata dell'Akragas, quindi comunque sei rimasto legato ai colori biancazzurri. Noi a microfoni spenti ci siamo sentiti proprio per parlare di questa situazione, come dicevo prima, assurda. Tu hai certamente il ricordo meraviglioso dell'anno della promozione, perché il pubblico dell'Estreneto è stato il 12° uomo in campo. Che ricordi hai di quella stagione, Emanuele? Ricordi bellissimi, unici. Ti ripeto, l'Estreneto fa paura a tutti, e quindi
e i tifosi dell'Agragas erano veramente un 12° uomo in campo. L'hanno voluta fortemente sia noi quell'anno che i tifosi della Lega Pro. È stata fatta, ho visto una giocata da Agrigento, ma un tifoso andare a Siracusa a tanti chilometri è assurdo, è assurdo. E ti ripeto, per un giocatore non giocare, io parlo da giocatore, non giocare nella città in cui gioca è uno stimolo veramente difficile. Gli stimoli si trovano, vedere giocare a Siracusa con 100 persone, il tifoso argentino non può andare lontano, è difficile, quindi sperando che questa situazione si risolva al più presto. L'Agragas di Orlando mi è rimasta sempre nel cuore, io penso sempre a quei colori, vi seguo sempre e tiferò sempre Agragas, sempre. Poi non si sa mai nella vita cosa può succedere. 25 presenze nell'Agragas, adesso giochi con la Frattese, hai solo 22 anni, ma ricordiamo sei leccese di nascita. Ti abbiamo chiamato anche per questo, perché sabato l'Agragas giocherà a Lecce. Hai avuto modo di seguire l'Agragas e il Lecce? Dacci il tuo punto di vista su queste due formazioni che comunque sono dentro il tuo cuore. Sì, sono due squadre mi hanno dato tanto. L'Agragas mi hanno anche chiamato, mi hanno detto che gioca un grandissimo calcio. Complimenti al mister Lello di Napoli che veramente fa un grande calcio. Il Lecce sta vivendo un buon momento, 3-3 di Liverani, hanno preso questo allenatore, si è bloccato anche Caturano. Non sarà una partita facile per l'Agragas perché il Via del Mare è difficile come stadio, sai, hanno fatto una squadra di nuovo di vertice per vincere il campionato, però penso proprio che ci può essere anche una bella sorpresa, quindi forza Agragas. In bocca al lupo per la tua stagione con la Frattese e buon campionato. Un abbraccio forte a Grazie Emanuele. Saluto a tutti quanti e un grosso in bocca al lupo al direttore Russello che so che è ritornato. Va bene, le passeremo i tuoi saluti. Ciao Emanuele, grazie ancora. Carmelo. Io ecco, entro in causa perché, anzi voglio chiamare in causa Antonio Sepe. Diciamo che le parole di un ex hanno fatto la fotografia di quello che potrebbe essere l'atteggiamento del calciatore quando è costretto a giocare fuori casa. Voi giocando a Siracusa, ecco, si dice in giro che se voi giocavate ad Agrigento, dei 6 punti a disposizione se ne potevano prendere molto di più. Tu sei dello stesso parere? Ma io penso che ovviamente giocando in casa e come hai detto tu prima giochiamo con un uomo in più, no? In campo, però alla fine magari parlare nel senso che se abbiamo avuto un po' di, come si dice, di sfiga con l'arbitro, un po' di, cioè non voglio cercare alibi. L'impegno era sempre lo stesso, sia a Lesseneto che a Siracusa, sì, solo che erano situazioni completamente diverse, ecco, sfortuna. Sì, certo, però non voglio cercare alibi, però dico, noi andiamo in campo sempre al 100% e vogliamo sempre dare il massimo. Ovviamente che se ci fosse l'occasione di poter giocare la domenica in casa sarebbe bellissimo. Un giocatore navigato, perché è navigato Giovanni Sorce, tu come la pensi? Cioè, giocare in casa è sempre un vantaggio, no? Ma sicuramente insomma, giocare con l'aiuto, l'apporto del pubblico sicuramente è un fattore determinante. Può essere un fattore determinante anche a livello arbitrale, non so se i 2 rigori contro che ci sono stati con il condizionamento col Bisceglie e col Siracusa, il gol annullato all'Esseneto e quelli non dati pure, e quelli non dati, il gol annullato, ripeto, episodi che se tu giochi all'Esseneto magari l'arbitro ci pensa 2 volte, se giochi in un campo neutro addirittura col Siracusa, in casa del Siracusa, l'arbitro magari può prendere decisioni diverse da quelle che potrebbero essere. Eppure nella storia dell'Agragas non è la prima volta che gioca obbligatoriamente in casa giocando fuori. Cioè, io mi ricordo che giocava a Porto Empedocle, per esempio, Basilio. Esatto. Prima sentiamo te e poi sentiamo Peppe Portello. Quando l'Agragas di Arcoleo retrocesse
in Serie D, chiudendo un ciclo grandioso dell'Ajax che cominciò con la promozione in Serie D nel fine anni 70, fino alla grande promozione in G2 80-81, portandoci anche in C1 quando abbiamo avuto l'allenatore Franco Scoglio. Comunque poi fu la parabola discendente e siamo andati a finire in Serie D a Porto Empedocle, e purtroppo perché c'era, ecco, il motivo fu sempre lo stadio, però positivo perché lo stadio doveva essere ristrutturato. E avrebbero messo il Prato per la prima volta. Esatto, quindi purtroppo così. E mi ricordo l'allenatore De Maria, si parlava pure di illuminazione, mi ricordo. Ma guarda, te la posso dire una cosa, io ero al comune, ero non un filotecnico al patrimonio, comunque c'era mio cognato che era ingegnere, che era, quei tempi si dedicava come impianti sportivi. Avevano detto che c'erano 500 milioni per l'illuminazione, mi ricordo questo particolare, che purtroppo l'allora sovrintendente aveva detto ni, perché davano fastidio ai tempi l'illuminazione. Mi ricordo che c'aveva un problema a quei tempi c'era un po', la sovrintendente era un po' in guerra col comune, mi ricordo, c'erano sempre storie, e anche questa fu, quindi è stato un po' sfortunato da questo punto. Anche questa fu una causa. Esatto. Che probabilmente se invece del ni, caro Ciro, ci fosse stato il sì, 500 milioni oggi avremmo avuto con i soldi d'Italia 90, con i soldi d'Italia 90. Hai visto come la storia. Questo è il motivo per cui, Carmelo, come ribadisco, noi abbiamo sottolineato tutti i colpevoli, perché il problema dell'illuminazione è un problema che si porta dietro la città e lo stadio da tantissimi anni, quindi adesso sicuramente ne paga la conseguenza questa società, che alla fine è inadempiente nei confronti della convenzione stipulata del comune, ma credo che appunto le responsabilità vadano molto indietro nel tempo. Stiamo parlando di un ventennio magari. Infatti noi provocatoriamente abbiamo scritto avete impiegato 60 anni per fare 4 pali, tutti colpevoli. Questo penso che sia proprio indiscutibile. Ci sono delle responsabilità che vanno divise tra le varie amministrazioni precedenti, che hanno promesso e mai mantenuto, l'amministrazione attuale, la società sicuramente, e oggi siamo appunto a questo punto, tutti colpevoli senza dubbio. Diciamo pure che a Porto Empedocle c'è quasi uno stesso problema, là è magari diverso, perché non è questione di illuminazione, ma è questione proprio di stadio. C'è però un muro caduto circa 3 anni fa, l'Empedoclina non può più giocare in casa perché praticamente dovrà giocare senza pubblico. È vero, Giuseppe? Sì, noi 3 anni fa c'è stato, con la forte pioggia è caduto questo muro vicino, sì. dove entra il pubblico, no? Quindi hanno chiuso, ci hanno costretti a giocare a porte chiuse e da 3 anni andiamo avanti con questo calvario. Continuate sempre a giocare a porte chiuse? Noi al contrario dell'Ajax abbiamo l'illuminazione, però non abbiamo il muro. Infatti c'è l'illuminazione a Porto Empedocle. Sì, a Porto Empedocle fortunatamente l'illuminazione ma dovunque c'è l'illuminazione. Ma anche perché noi essendo dei dilettanti ci alleniamo di sera, quindi la luce è importante. Sì, voglio dire una cosa brevissima, Carmelo. Noi abbiamo seguito la squadra la prima partita a Siracusa e sicuramente salutiamo gli amici di Siracusa che ci hanno accolto veramente da fratelli, ma dobbiamo avere il coraggio di dire che lo stadio di Siracusa è uno stadio ridicolo, è uno stadio che non ha i 4 fari, quindi è a norma, ma è uno stadio dove il settore ospiti entri fra le case. Ci sono le persone che si affacciano, entri col pullman in mezzo alla città, dove le regole, come dire, di sicurezza nei confronti degli spettatori secondo me sono nulli. Il bagno, cioè i bagni dell'Esseneto rispetto ai bagni di Siracusa sono dei bagni 4 stelle. Allora queste cose le dobbiamo dire. Noi abbiamo uno stadio che è un gioiello, è una bomboniera a cui mancano solamente 4 fari. Noi siamo stati pure a Melfi per i play-out, anche quello è uno stadio che rispetto all'Esseneto ha solo in più l'illuminazione, ma lo stadio di Agrigento non ha nulla che invidiare ai migliori stadi d'Italia, tranne qualcuno, Lecce, Foggia, intendo dire, ma a livello di Lega Pro, Antonio potrà darci conferma o meno,
credo che sia uno degli stadi più belli, a cui mancano questi benedetti 4 pali di illuminazione. E una città come Agrigento, una città capoluogo, non è in grado nel 2017 di fare rapidamente 4 pali di illuminazione. Giuseppe, torniamo nuovamente all'Empedoclina. Quest'anno l'Empedoclina si presenta in nascita di partenza in prima categoria, sì. E domenica ha debuttato e ha trionfato fuori casa a Termini Imerese, mi sembra, con la Termità 2-0. Che partita è stata? Sì, è stata una partita maschia, diciamo, perché loro, anche se avevano dei giovani in campo, ma erano giovani già smaliziati, di quelli che giocando in casa si facevano sentire, una partita maschia. Noi l'abbiamo vinta perché diciamo che abbiamo una squadra di giocatori che hanno fatto categorie pure superiori. L'unica cosa che è che atleticamente siamo un pochettino dietro, quindi con una preparazione diversa potevamo portare un risultato molto più ampio. Sì. Però già vincere fuori casa la prima 2-0, non prendere gol, per noi è una grande soddisfazione, abbiamo portato un risultato importante. Andiamo al calcio giocato. Antonio, l'Akragas non è riuscito a battere il Bisceglie dopo una grandissima gara, forse una delle migliori gare di questo torneo, però non siete stati troppo cattivi nel momento in cui c'era da chiudere questa partita. Sì, purtroppo abbiamo giocato bene, stiamo facendo un bel calcio quest'anno, però purtroppo siamo un po', magari in qualche occasione la potevamo sfruttare di più, però purtroppo questi 3 partiti in una settimana si sono fatti sentire. Al secondo tempo eravamo anche un po' stanchi, non lucidi anche di testa, magari anche in quelle occasioni sotto porta ci voleva un po' di lucidità, però penso che siamo sulla buona strada e penso che dobbiamo continuare a giocare così e allenarci così, perché con questo calcio i risultati devono arrivare prima o poi, sono sicurissimo. Cambiamo solo per un attimo sport, perché oggi è arrivata una bellissima notizia, una notizia storica per Agrigento, perché finalmente un giovane di questa terra potrà indossare una casacca della nazionale maggiore. È accaduto nel rugby, è accaduto proprio oggi con le convocazioni di mister Osci. Giovanni Licata, abbiamo al telefono Giovanni Licata ed è il giocatore che nasce, giocatore di Favara, agrigentino, che è cresciuto nella formazione della Miraglia Agrigento Rugby e che dopo un percorso che lo ha portato prima all'Accademia Zonale di Catania e poi a quella nazionale è stato propedeutico per indossare già 2 anni fa la maglia della nazionale Under 20, con cui ha già giocato per 2 volte consecutive, 2 anni di seguito il campionato mondiale Under 20, quest'anno il passaggio alle Fiamme Oro in Serie A di eccellenza, in prestito alle Zebre, che è una franchigia che gioca il campionato Pro 14, l'equivalente della Champions League per le formazioni più importanti d'Europa, e adesso la chiamata in nazionale maggiore di mister Osci. Non so perché la regia mi aveva chiamato per dire che era già pronto il collegamento. Sì, Giovanni? Pronto? Giovanni, benvenuto e complimenti. Grazie mille, grazie. Abbiamo ricevuto questa meravigliosa notizia. Ti potresti avvicinare di più al telefono perché ti sentiamo con voce abbastanza bassa. Sì, ma un attimo, mi sente adesso? Sì, adesso un po' meglio, dai. Allora, sei contento, sei carico, è arrivata la prima convocazione in nazionale maggiore. Sì, sono abbastanza euforico questa cosa. Adesso aspetto con ansia che inizi il raduno, spero di far bene e poi andare a giocare a Catania. Ti sentiamo, Giovanni, purtroppo non ti sentiamo bene, potresti aumentare il volume della voce o avvicinarti al telefono. Pronto? Vai Giovanni. Eccomi. Dicevo, adesso spero di far bene sto raduno, questi 2 raduni che mi aspettano, una a Parma e un a Treviso, per poi essere nella lista di convocati per andare a Catania. Nelle immagini, mentre tu parli, vediamo la prima meta che hai fatto con la franchigia delle Zebre.
proprio contro l'Ulster, che è stato probabilmente l'ennesima prova per il CT nel convocarti. Avevi già sentore, immaginavi che sarebbe arrivata questa convocazione? Immaginavo no, se potevo aspettarmela come no. Onestamente non ci credevo tantissimo, dato che sono giovane e tutto, però lo speravo tantissimo. Va bene, sappiamo che hai pochissimo tempo, ti ringraziamo per aver partecipato, per aver condiviso insieme a noi questa bellissima notizia che certamente farà felice la tua famiglia, te, la Miraglia, ma ti garantisco che questa è una notizia che fa gioia e fa gioire tutta Agrigento e tutta la Sicilia. Grazie Giovanni, in bocca al lupo! Grazie, mi spiace che non si sente benissimo. Grazie, ciao. Grazie. Bene, allora con Giovanni Sorci invece desideriamo prendere il discorso delle giovanili. Giovanili che sono partite con il piede giusto, cioè le due formazioni under 17 e 15 hanno già vinto, mentre la Beretti sta un po' stentando, però le cronache dicono che i ragazzi giocano abbastanza bene. Sì, la Beretti nelle prime 3 uscite è stata un po' sfortunata, o meglio, sfortuna da un lato e imprecisione dall'altro, perché le prime 2 partite, la prima a Cosenza e poi in casa col Trapani, abbiamo giocato delle buonissime gare, sbagliando 2 rigori a Cosenza, un rigore a 10 minuti alla fine, e in casa col Trapani sullo 0-0 un altro rigore, quindi... però ripeto, il gruppo sta crescendo bene, l'allenatore sta lavorando bene. Giovanni, che sono le immagini di Agragas Trapani a sì, tra l'altro c'è stato anche qualche episodio un po', per esempio... hanno fatto vedere proprio un fallo di mano. Ecco, allora un gol di mano dell'attaccante del Trapani, l'arbitro aveva convalidato, questo è un gol sbagliato, diciamo, un gol sbagliato, una delle occasioni mancate con il Trapani. Stavo dicendo l'occasione di prima, la situazione di prima, l'attaccante ha fatto gol con la mano, l'arbitro aveva convalidato, il segnalino, tra l'altro ammonendo un nostro giocatore, il segnalino invece ha fatto notare che aveva fatto gol col braccio, e praticamente è rimasta l'ammonizione al nostro giocatore e non ha ammonito il giocatore che aveva fatto gol con la mano. Dopo 5 minuti del secondo tempo questo giocatore è stato ammonito, quindi sarebbe stato espulso se l'arbitro l'avesse ammonito prima, quindi decisioni, ripeto, un po'... hanno condizionato. Sì, che hanno condizionato sicuramente la partita, però ripeto, l'obiettivo comunque deve essere quello poi della crescita dei ragazzi, e quindi, ripeto, sotto questo punto di vista... È chiaro. Però anche in questo caso abbiamo visto che ha prodotto diverse occasioni la formazione Berretti, e forse è mancata in fase di conclusione, perché abbiamo visto un paio di giocatori da soli davanti al portiere e conclusioni che sono finite fuori dallo specchio della porta. Sì, ripeto, come ho detto prima, un po' di sfortuna e un po' di imprecisione, perché bisogna anche dire che siamo stati imprecisi in qualche situazione, però ripeto, ci può stare, l'importante è che, insomma, che i ragazzi crescano e che possano trovarsi pronti eventualmente in un futuro immediato, come è successo per Rotulo, Caternicchia, Petrucci, Minacori e altri, diciamo. Tra l'altro la Beretti è un passo diciamo, sì, immediatamente precedente alla prima squadra, ma soprattutto con mister di Napoli, perché vogliamo ricordare che in passato le formazioni giovanili sono sempre esistite, però mai si è attinto da queste squadre più piccole. Dall'era di Napoli i giocatori della Beretti finiscono regolarmente in prima squadra. Sì, e questo è un merito del mister, che sta lavorando bene sotto tutti i punti di vista. Chi saranno secondo te quest'anno papabili per finire in prima squadra? Detto che Tripoli fa la spola per ora tra prima squadra e Berretti, ed è un 2000 mi sembra. Sì, è un 2001, Tripoli 2001, sì. Minacori, c'è un attaccante è arrivato quest'anno, Culotta, che potrebbe magari durante il corso dell'anno maturare e quindi essere pronto per la prima che ha vinto, questo ragazzo ha vinto tra l'altro il titolo italiano col Calcio Sicilia, è stato con gli allievi l'anno scorso con gli allievi del Calcio Sicilia, vincendo il campionato italiano, quindi ripeto, un ragazzo comunque di prospettive. Però dico anche altri, abbiamo ragazzi di qualità, ripeto, e lavorando in questo modo, con la serenità, diciamo, con cui si lavora giornalmente nel settore giovanile, sicuramente
potranno fare ecco, il salto con la prima squadra magari. Bene, a questo punto io direi di lanciare la pubblicità e ci rivediamo subito dopo affrontando altri argomenti. Abbiamo anche qualche altra telefonata e quindi c'è molta carne al fuoco per questa quinta puntata di A Tutto Campo. Hai un immobile da vendere? Cerchi casa? Ti serve un ufficio, un locale commerciale o cerchi un terreno? Biro Affare è l'agenzia immobiliare che fa per te, attenta alle necessità di venditori ed acquirenti. Vieni a trovarci a Favara oppure vai sul nostro sito. Troverai assistenza, competenza e cortesia e l'affare immobiliare che cercavi. Per la tua pubblicità in Sicilia su TVA LCN 92 chiama il 337 96 5560. Bene, ritornati in studio, noi apriamo per presentarvi l'ultima fatica letteraria di Basilio Borgo. Guardate un po' cosa ha combinato questa volta. Agragas sembra colore, che è il titolo, diciamo, che si ricorre. E poi Salernitana Docet. Io desidero che si inquadri un attimino questo libro e ora Basilio ci spiegherà che significa Salernitana Docet. Dunque, allora, Docet è, diciamo, il libro che il campionato 1965-66 che è stato vinto dalla Salernitana. La Salernitana era stata sempre una squadra diciamo sempre forte. Aveva avuto nel 63 l'anno che Seto il Potenza, l'Agas è arrivato terzo, c'è stata un'invasione di campo a Salerno famosa, dove c'è stato il primo morto in Italia, in uno stadio, e quindi è giusto che la Salernitana, diciamo, faceva parte di questa serie di miei libri che, diciamo, vanno pari passo fino a quando arriveremo al 68, l'anno della realizzazione dell'Agas della Serie C. E allora questo libro è dedicato a un mio compagno di scuola, morto in maniera, eravamo compagni del diploma, è stato l'anno del diploma questo, del 105-66, è stato anche l'anno della frana di Agrigento, lo ricordo pure. E niente, quindi parlo di questo periodo e nel libro c'è anche un ricordo di Ciccialaimo, famoso in questo campionato, che c'è un commento fatto da un amico, Luigi Amoroso, che è il nipote di Ciccialaimo, mi raccontò che nella partita col Pescara, che l'Agas perdeva 2-1 il primo tempo, Ciccialaimo, come ricordavamo sempre, era uno un po' che si faceva sentire, scese gli spogliatoi e mi disse, il nipote mi disse che sentivo le urla. Insomma, la partita poi finì 4-2 per l'Agas. Quindi, insomma, ci sono tante cose, c'è il ricordo pure di Maurizio Spocchi, uno dei giocatori gentleman che ha avuto l'Agas. Era molto elegante. Era molto elegante. Quella partita, la più importante, le più importanti sono state due le gare. Alla seconda di campionato, quando l'Agas matò il Bari, con un gol al 6° minuto di Morei di testa, nella parte dove c'è il prato, dove c'è la curva sud. La curva sud, sì. E poi praticamente la partita con il Trapani capolista venne, sempre con i tifosi trapanesi al seguito, che era una prassi, i trapanesi ad Agrigento e noi al provinciale. L'abbiamo sconfitto per 2-0 in una partita, diciamo, che c'è stato un temporale che non veniva mai, proprio questo di qua. Ciro, fa un certo effetto sentire dire che l'Agragas ha giocato col Pescara, ha giocato col Bari, ha giocato con il Crotone, ha giocato con squadre che ora sono tutte in categoria superiore. Verissimo, verissimo. Beh, Basilio parla degli anni, io ero proprio piccolo, io sono nato nel 64, quindi alcune cose io non le ricordo, però infatti i nostri giocatori di adesso
dovrebbero essere orgogliosi di vestire questa maglia, perché veramente è stata, ha detto la sua a livello nazionale, ha giocato con squadre molto blasonate, poi come tutte le cose della vita ha avuto un attimo una parabola discendente, ma l'hai detto bene tu, una squadra che ha giocato con le più grosse formazioni italiane e che ha veramente una grande tradizione. Abbiamo fatto parlare un ragazzino di allora, Ciro, ma i ragazzini di oggi domani potranno raccontare anche le stesse cose. Posso dire una cosa a proposito di maglia, chi parlava di maglia? Io ho ricevuto in questi giorni una telefonata di Firmino Pederiva, il giocatore che è venuto ultimamente, a cui abbiamo dedicato il libro, l'eroe di Lecce, quello che ha firmato, guarda caso, la vittoria dell'Agas a Lecce al 90°. Dopo ci volevamo secondo. L'incoscienza di Pederiva. E allora, Vicente di Pederiva, praticamente Pederiva gli abbiamo negoziato la presa del libro, gli abbiamo regalato la maglia, questa biancazzurra di ora, che senta sponsor, quindi assomiglia molto a quella di allora. Praticamente mi ha detto, quando ha visto le immagini di Catanzaro Agas con la maglia, mi sono emozionato. Certo, dico, era meglio che scendevi tu, così ci pensavi pure tu. E allora, Empedoclina. Vogliamo ricordare, ci sono, diciamo che quelle che giocano nell'Empedoclina e tutti i ragazzi sono Empedoclini Granata al 100%. Sì, la maggior parte sì, meno di qualcuno, però quasi tutti Empedoclini. Ecco, vogliamo ricordarne qualcuno? Ci sono i vari Pagano, i vari Moscato, i vari Portera, i vari Giarrizzo, Indelicato che ha giocato anche lui nell'Agas Eccellenza. Ancora Giacomino? No, Indelicato Vincenzo. Ah, Vincenzo Indelicato. Centrocampista che ha giocato in Eccellenza con l'Agas. Sono ragazzi tutti Empedoclini che giocano per la maglia del paese. La voglia di giocare a pallone, che questa non deve finire mai, perché se si viene a mancare la voglia di giocare, di fare sport, è meglio che uno si resta a casa, e quindi noi cerchiamo con gli empedoclini stessi di portare avanti una squadra che a noi ci fa piacere. Ci farebbe più piacere se ci potrebbe essere il pubblico ad assistere a una partita di calcio. Speriamo che questo possa succedere. Speriamo di sensibilizzare un pochettino l'amministrazione comunale su questo, anche perché togliamo agli empedoclini la voglia di vedere una partita, di vedere la squadra del proprio paese, di venire a passare quei 2 orette, anche un anziano, i bambini. Ma anche perché c'è una grande tradizione a Porto Empedocle. Certo, quello che a noi ci dispiace è questo, un empedoclino non può andare a vedere la propria squadra, quindi a noi ci dispiace tantissimo questo giocare a porte chiuse, già l'abbiamo fatto l'anno scorso ed è una cosa non bella, anche perché si sa, con il pubblico è una cosa, senza pubblico è tutta un'altra cosa. Si dice che con il Lecce può essere anche un risultato scontato, però la storia dice tutto il contrario, perché a Lecce l'Agragas ha vinto, e anche di recente, perché diciamo che 2 stagioni or sono, grazie ad un gol del giovane Leonetti. No, 0-0. Leonetti. No, in Coppa Italia abbiamo vinto. Ah, in Coppa Italia, vero, hai ragione. Abbiamo vinto. Con Leonetti si è vinta la partita. Ha fatto un grandissimo gol, un Eurogol. Quindi diciamo che il lago pende dalla parte del Lecce, però l'Agragas c'è. Sì, no, certamente che c'è. Allora noi siamo convinti che andiamo là a fare il risultato, come facciamo tutte le domeniche, siamo convinti, noi scendiamo in campo, lavoriamo in settimana già pensando ai 3 punti della domenica. Poi certamente a volte ci stanno le partite che si possono vincere, che non si possono vincere, però l'importante è fare le cose bene e cercare di portare i 3 punti a casa. No? Quanto vi stimola questa partita? Tra l'altro contro l'attuale capo classifica. È una partita che secondo me si prepara da sola, perché giocare contro il Lecce è una squadra importante, una squadra che è stata in Serie A, comunque davanti a un eccezionale, bel pubblico, secondo me si prepara da sola, c'è la voglia di andare, scendere in campo e fare bene, è tanta, quindi speriamo di poter portarci 3 punti a casa.
Sei molto ottimista. Sì, io però l'importante è uscire a testa alta dal rettangolo di gioco. Certo, ma anche perché loro già lo stanno facendo abbondantemente, quindi fa bene andare per i 3 punti. Queste partite sono le più belle da giocare, secondo me. Del resto il Lecce viene da una vittoria esterna e nel calcio si sa, quando fai una vittoria fuori casa poi la successiva la perdi e viceversa. Speriamo che tocchi a noi. Speriamo. Andiamo ai risultati della classifica di questa 8ª giornata. Invito la regia a mettere anche il contributo grafico. Cosenza Casertana 0-3, Acragas Bisceglie 2-2, Juve Stabia Lecce 2-3, Matera Racing Fondi 1-0, Virtus Francavilla Sicula Leonzio 2-1, Fidelissandria Paganese 0-0, Trapani Regina 3-0, Rende Catanzaro 2-1, Monopoli Siracusa 1-1, ha riposato il Catania. Per una classifica che, come vi dicevo, vede il Lecce al comando con 19 punti, Catania 16, Monopoli 15, Trapani, Siracusa, Virtus Francavilla 14 punti, Matera -1, 13 punti, Bisceglie 11, Rende, Catanzaro quota 10. Nella seconda parte della graduatoria Regina con 9, Juve Stabia, Acragas 8 punti, Casertana 7, Fidelissandria, Paganese 6, Sicula Leonzio, Cosenza 5 punti, Racing Fondi 2. Ovviamente, così come nella passata settimana, abbiamo commentato la posizione del Cosenza, che ci fa veramente strano vederla così in basso. Cosenza che ha un'ottima rosa, così come la Juve Stabia, piuttosto che la Fidelissandria, perché in quest'estate si parlava benissimo della Fidelissandria, perché si diceva che si fosse rinforzata veramente tantissimo. Antonio e poi Giovanni, vi chiedo un commento a questa classifica proprio in virtù del fatto che ci sono delle squadre con grande blasone e con rose sulla carta più importanti della nostra che in questo momento stanno sotto. È un fatto positivo perché ci può dare un po' di coraggio, o è un rischio perché queste poi prima o poi usciranno fuori e rischiano di superarci? Antonio? Ma secondo me è positivo, anche perché guardando, come hai detto tu, certe squadre blasonati che stanno lì sotto, è una che ci dà forza a noi all'Acragas, no? Magari meritavamo qualche punto in più, però alla fine diciamo che se stiamo in questa posizione ce la meritavamo. Però speriamo di andare più in alto il possibile in queste partite prossime. Una classifica senza aiuti particolari, tutti sudati i punti. Sì, vabbè. E potevano essere no, io di queste cose non mi piace parlare, però allora, senti, se a te non piace parlare, facciamo parlare Giro. Io dissento da quello che dice Antonio, non è una classifica meritata. L'Acragas ha giocato un calcio divertente, è stata, dobbiamo ammetterlo, penalizzata dagli arbitraggi, soprattutto negli ultimi 3 arbitraggi, perché sia a Siracusa, dove noi avevamo pareggiato, e invito tutti a riguardare le immagini, il gol di Longo, dire che era dubbio il fuorigioco è già, come dire, è già coraggioso, un gol quasi sicuramente regolare. L'espulsione di Danese data con eccessiva severità, cambio fallo dato con il Bisceglie, da cui è nato poi il rigore. Chi lo ha visto, anche Antonio mi confermava che Vicente non ha colpito la palla col braccio, ma la palla ha colpito prima il ginocchio e poi è finito sul braccio. Esattamente, e dopo 2 minuti la stessa azione a nostro favore non è stata sanzionata con il rigore. Quindi classifica per l'Acragas assolutamente bugiarda. L'Acragas avrebbe meritato e meriterebbe in questo momento decisamente molti più punti. Beh, questo era ovviamente era una battuta che non era d'accordo con te, ma l'Acragas meriterebbe molto di più. Giovanni, la tua risposta in base alla classifica: Cosenza, Juve Stabia, sono formazioni che sulla carta sono più importanti dell'Acragas ma che stanno sotto. Alla fine può essere un problema? Ma io penso che ogni anno succede che squadre blasonate magari si ritrovano a fondo classifica, e squadre magari che non sono messe in conto fanno dei campionati di vertice. Penso che sia una cosa normale. Vedremo. Sicuramente Cosenza e Stabia hanno delle rose importanti, magari risaliranno la classifica, però ripeto, non è scontato, perché come ho detto prima, ogni anno, per dire l'anno scorso il Catanzaro sulla carta era una squadra blasonata, è stato in fondo alla classifica per tutto l'anno, ha rischiato di retrocedere, quindi ripeto,
campionato di Lega Pro di Serie C è un campionato difficile anche per le squadre blasonate. Intanto che la regia ci prepara il prossimo servizio, tutti sappiamo che è venuto ad Agrigento un ex campione del mondo di calcio, Ciccio Graziani. TVA era presente e lo ha intervistato con Eugenio Cairone. Quando è pronto questo servizio noi lo manderemo sicuramente. Ad Agrigento, città senza calcio dopo l'esilio forzato dell'Acragas, è arrivato ieri Ciccio Graziani, ex attaccante del Torino e della Roma, campione del mondo nel 1982 in Spagna con l'Italia di Bearzot. Graziani è uno dei calciatori italiani più noti al grande pubblico. Ad Agrigento ha dimostrato quello che già si sapeva di lui, cioè un carattere aperto e affabile, una persona gentile e disponibile con chi gli ha chiesto foto e autografo. Ad organizzare la giornata è stata Trinacria Granata. Ciccio Graziani ha assistito a un torneo a 5 giocato presso i campetti del Bernini Soccer. In serata al Villaggio Mosè al Tempio del Gusto è stato presentato il libro Francesco Graziani, l'uomo, il campione. Graziani, un tour in Sicilia, 4 giorni per presentare un tuo libro. Sì, ma più che per presentare il libro, un DVD che mi hanno omaggiato in questi ultimi tempi. Sono qui con l'amico Renzo della Trinacria Granata. Lo conosci tu, Renzo? Renzo è il numero 1. No, era 2 o 3 anni che mi invitava sinceramente a fare questo piccolo tour, a venire a vedere dei ragazzini che giocano, stare un pochino insieme, e l'ho fatto volentieri, anche perché col fatto che il campionato di calcio di Serie A è fermo, abbiamo questa settimana libera, e allora abbiamo deciso di fare questa bella passeggiata. Toro, grande Toro, tu attaccante, 122 gol, ma hai vestito, sei campione del mondo, hai vestito anche altre maglie, sì, tra le quali la Grande Roma. Sì, beh, io ho dei ricordi meravigliosi, perché dovunque ho giocato, Torino, Fiorentina e Roma, mi sono sempre fatto voler bene, ho sempre fatto cose positive, abbiamo fatto campionati importanti. E ancora oggi mi fa piacere che quando incontro tifosi di quelle rispettive società mi abbracciano, mi salutano con affetto, vedo che c'è tanta simpatia nei miei confronti, vuol dire che ti sei comportato bene e qualcosa di buono hai fatto. Poi adesso ho anche il piacere, il vantaggio che con la Roma sono responsabile di 6 academy in giro per il mondo, ce ne abbiamo 5 negli Stati Uniti e una in Sudafrica. E quindi sono rientrato un po' nella famiglia giallorossa. Sicuramente. Ciccio, non so se sai dell'Acragas, se segui anche l'Acragas, la squadra è condannata all'esilio, si gioca a Siracusa. E me l'ha detto la ragazza, ne abbiamo parlato poc'anzi. E praticamente domenica ci sarà una manifestazione simbolica, i tifosi illumineranno l'Esseneto con i cellulari. Un messaggio che vuoi indirizzare a questi tifosi? Ma sai, il tifoso è la parte nobile del calcio a tutti i livelli, più che fare una manifestazione rispettosa, anche sotto certi aspetti educativa, no? Senza creare disordini, senza creare problematiche alla comunità, a nessuno. Prima ho fatto, pur non conoscendolo, ho fatto un appello al sindaco di Agrigento, adesso lo vorrei fare all'assessore allo sport, lo facciamo all'assessore allo sport. Io dico, com'è possibile che in una realtà come questa di Serie C debba emigrare, debba andare a giocare a Siracusa perché lo stadio non è a norma e non c'è l'illuminazione. Se serve si trovano dei fondi, si fa qualsiasi cosa, però non è possibile che in una realtà come questa, che gioca a questi livelli, non può usufruire del suo stadio perché non c'è l'illuminazione. Allora, caro assessore allo sport, caro sindaco, datevi da fare, trovate delle soluzioni. Perché è impensabile che in una realtà come questa debba andare a giocare fuori da Agrigento per questi motivi. I fondi, se si ha la volontà di fare qualcosa, poi alla fine i fondi si possono trovare. È la cosa anomala che si è giocato un derby casalingo in casa dell'avversario, cioè a Siracusa. E questo non è corretto, cioè non è bello, ma non è bello credo neanche per gli amministratori comunali, che secondo me, non so quali sono le motivazioni, non voglio mettere sul banco degli imputati nessuno, però io vengo da una realtà diversa, io vengo dalla Toscana, vengo da Arezzo. Ad Arezzo è impensabile che la società, la squadra che gioca in Serie C non possa giocare ad Arezzo perché
il campo all'illuminazione che è difettosa. Ad Arezzo non potrebbe mai succedere, ma non perché farebbero casino, perché molto probabilmente si sta attenti alle regole. Graziani, essendo il mio mito da piccolo, lo volevo assolutamente. Lui è stato, diciamo che è stato un po' difficoltoso per il lavoro che fa lui, quindi non c'era molto spazio. L'abbiamo trovato questa settimana per il fatto della pausa nazionale, ne abbiamo approfittato. Abbastanza arrabbiato e infuocato, lui che non è di Agrigento. Figuriamoci gli agrigentini. Figuriamoci gli agrigentini. Ciro. Io altrettanto arrabbiato, Carmelo, ha detto bene Graziani. Qui questa città dovrebbe darsi una mossa e realizzare in tempi brevi, in qualsiasi modo. Ma l'importanza di avere una Lega Pro ad Agrigento, ancora forse non è stato capito tanto. Bravo, non è stato. Secondo me questo sono assolutamente d'accordo con te. Una città e una provincia come Agrigento che sta purtroppo, a torto o a ragione, alle ultime posizioni di tutte le classifiche italiane per qualità di vita, per tenore di vita, per reddito pro capite e per servizi, per tutto, ha l'onore e la fortuna di avere una squadra in Lega Pro che quindi rappresenta la città di Agrigento ogni domenica sui palcoscenici calcistici più importanti d'Italia. Non può e non deve perdere questa occasione. L'impianto di illuminazione, ripeto con piacere che il sindaco spero si stia attivando per risolvere la faccenda, e spero che si attivino anche tutte le forze positive di questa città. Noi di nostro ci abbiamo messo la manifestazione, abbiamo illuminato l'Esseneto con quello che è stato possibile fare da parte dei tifosi. Esattamente, e ti dico una piccola anteprima, probabilmente non ci fermeremo qui, le nostre manifestazioni continueranno perché è giusto che a livello nazionale si parli di questa vergogna, una vergogna che deve essere sanata nel più breve tempo possibile, in maniera tale che la città deve riavere la sua squadra e deve riavere la possibilità di vedere la Lega Pro nel suo stadio. Noi salutiamo invece Toto Vullo, che è stato ospite nostro la scorsa puntata, l'abbiamo visto con Ciccio Graziani, tra l'altro sono stati anche compagni di squadra nel Torino, quindi ecco la presenza di Toto Vullo quando è venuto Graziani. Gerlando. Apriamo la finestra sugli altri sport, a tutto campo si occupa di sport, dello sport agrigentino, quindi non solo calcio, c'è stato il basket, la Fortitudo che ha perso la prima gara in campionato. Andiamo a leggere i risultati di questa seconda giornata di Serie A2, invito la regia a mettere nuovamente la grafica. Seconda giornata torneo di Serie A2, girone Ovest. Biella Trapani 78-60, Legnano Napoli 85-72, Reggio Calabria Roma 84-83, Scafati Cagliari 101-70, Siena Agrigento 102-81, Treviglio Tortona 71-81, Eurobasket Roma Casale 62-78. Quindi hanno perso Agrigento che con questa sconfitta rimane ovviamente a quota 2 e si attesta in 12ª posizione. Abbiamo forse una telefonata? Sì. Interrompiamo, quindi andiamo alla telefonata. Pronto? Pronto, buonasera. Buonasera, mister Pierangelo. Buonasera a tutti voi, buonasera a tutti Manzaroli. gli ascoltatori. Non è altro che il tecnico della nazionale di San Marino, esatto? Eh sì, nel bene e nel male sono il commissario tecnico della nazionale di San Marino. Nel bene e nel male perché ultimamente abbiamo seguito la partita in TV, avete perso in maniera molto pesante con la Repubblica Ceca. Ma tra l'altro diciamo scegliere i giocatori a San Marino è un po' difficile perché si tratta di una Repubblica estremamente composta da calciatori dilettanti, quindi quando tu raggiungi certi livelli con una squadra in uno stato dove non può naturalizzare calciatori professionisti come accade in altri piccoli stati, certi risultati possono essere anche comprensibili. Stiamo lavorando per migliorare, qualcosa è stato fatto ultimamente, è stato raggiunto anche partite molto equilibrate, un pareggio con l'Estonia non meno di un anno e mezzo fa, quindi però gli equilibri sono fragili e ogni tanto capitano anche questi risultati. Ha seguito la partita della nazionale italiana?
L'ho vista con molta curiosità, perché comunque siamo a San Marino, ma per noi l'Italia è come un cugino e quindi tifiamo per l'Italia e capiamo e capisco un po' anche il problema che c'ha Ventura in questo momento, un momento di transizione anche per lui, con una buona generazione di calciatori, ma rimodellare una squadra e gestire questo trapasso non è semplice, perché i risultati devono essere immediati in una nazione come l'Italia, quindi problematiche varie stanno gestendo tutto questo ambiente azzurro. Spero che nei playoff si risolva al meglio la questione e preparare i mondiali in Russia nel miglior modo possibile, perché Ventura comunque è un maestro di calcio, sono convinto che farà sì che la nazionale si esprima nel miglior modo possibile nelle fasi finali. Mister Manzaroli, il San Marino gioca nei campionati italiani, partecipa ai campionati noi italiani. abbiamo una squadra che partecipa al campionato nazionale dilettanti, però all'interno di questa squadra c'è solo un sammarinese nazionale, mentre tutti i giocatori sono provenienti dall'Italia. È una gestione italiana, quindi essendo una società privata non ha nulla a che fare con la federazione, gestisce, diciamo, come meglio crede le risorse umane. È un peccato, perché la Lega Nazionale Dilettanti potrebbe essere un campionato che potrebbe valorizzare i nostri calciatori. Si stanno instaurando alcuni legami affinché questa collaborazione possa essere proficua anche per la nazionale e far esordire almeno in un campionato semiprofessionistico più giocatori possibili. Mister Manzaroli, noi telefoniamo ad Agrigento, lei lo sa. Ad Agrigento noi abbiamo una squadra che si chiama Akragas. La conosce? Assolutamente sì, seguo la Lega Pro, adesso Serie C, tornata a chiamarsi Serie C, perché a Monopoli c'è un direttore sportivo sammarinese e nello Juve Stabia gioca un calciatore sammarinese che si chiama Filippo Berardi, 97, quindi settimanalmente seguo un po' tutti i tabellini, la situazione, conosco molto bene, è un campionato importante, con giocatori importanti e delle squadre con grande tradizione. L'Akragas purtroppo non naviga in buonissime acque, però so che è una grandissima tradizione, ci ha giocato lì un mio grandissimo amico Firmino Pederiva e sì, auspico ovviamente a tutta la popolazione di Akragas di stare vicino alla squadra, di salvarsi serenamente e magari gettare le basi per un futuro più sereno, perché mi sembra di aver letto e ho saputo che la situazione è un po' un sobbuglio. È un sobbuglio per problemi, diciamo, strutturali dello stadio, mancano le luci, una cosa impensabile dalle vostre parti, ma purtroppo qua giù nel profondo sud abbiamo questi problemi. No, io credo che non deriva dal fatto che siete una città siciliana e questo magari può determinare limiti strutturali. Credo che molte situazioni così contingenti possono capitare in qualsiasi parte dell'Italia. Purtroppo non giocare in casa, da come leggo, è un handicap importante e per raggiungere dei risultati avere un legame stretto con l'ambiente e i tifosi, la propria tifoseria è un valore aggiunto. E molto spesso qualche punto può essere derivante anche da questa simbiosi, quindi auspico veramente la risoluzione dei problemi il prima possibile, perché è fondamentale che tra squadra, città e società ci sia il legame più forte possibile. Benissimo, noi la ringraziamo per il suo intervento, in bocca al lupo a San Marino e al suo lavoro, che speriamo possa portare i frutti sperati per la vostra piccola Repubblica. E soprattutto un grandissimo in bocca al lupo a tutto l'Akragas e a tutta la popolazione siciliana. Buona serata. A lei, bene, allora ci siamo ritorniamo agli sport minori perché sicuramente si è giocata la prima di campionato nella pallamano. Ricordiamo, abbiamo una formazione la più importante della nostra provincia a livello maschile, la pallamano Girgenti, che ha esordito a Enna contro la Enna, neopromossa così come la Girgenti, e la formazione di Lillo Gelo e Maurizio Camilleri si è imposta per 17-20, pur non potendo disporre
di due giocatori importanti come capitano Francesco Girasa e Vincenzo Pace, che è il bomber della squadra, lo abbiamo avuto anche qualche settimana fa qui in trasmissione. Nonostante questo, la formazione agrigentina, che nell'equifila giocano tantissimi agrigentini, anche giovanissimi, non si è data per vinta, e in questo match, dove è stata anche raggiunta sul 15 pari verso fine gara, negli ultimi 3 minuti è riuscita ad aggiudicarsi questo incontro. 7 le reti di Vaiana, 3 quelle di Dalli Cardillo, Podario e Proietto 2, Zambito e anche Michele Di Gloria, che ormai sembrava avesse appeso le scarpette al chiodo, che è ritornato in questa stagione, anche lui dà il suo contributo. Ha giocato il calcio a 5, l'Akragas Futsal ha giocato a Palermo contro il Villauria e si è imposta per 6-1, le reti di colore di Federico Suterasardo, che Giovanni Sorce conosce benissimo, 2 reti di Emanuele Brasile, poi Amici ed Incorvaia. Ricordo, solo per chiudere, che a fine mese inizia anche il torneo di pallavolo femminile, 2 le formazioni in griglia in Serie C, la Nativ Volley di Canegatti, che giocherà in casa contro il Lanza Trabia, e la formazione SEAP Aragona di Nino Di Giacomo, di Carina Gotte e di Francesca Scollo, che giocherà in trasferta il 29 ottobre a Capace. Chiaramente noi seguiremo anche queste discipline. Io invece vorrei concludere con alcuni risultati di calcio delle categorie inferiori. Per esempio salutiamo il Licata, che ora si trova in vetta alla classifica, ha vinto il derby con il Canicattì, ha vinto anche la Pro Favara per la prima volta in questo campionato e va a guadagnare 3 punti importanti fuori casa, e non è una cosa da poco. Con l'avvento di Catenolo praticamente si cominciano a vedere i primi punti. In prima categoria, oltre all'Empedoclina, che ha vinto fuori casa 2-0, ha vinto e esordito con vittoria anche all'Atletico Aragona per 1-0. In seconda categoria c'è l'unica rappresentante agrigentina, il Muxar, che ha pareggiato in casa 1-1, mentre per quanto riguarda la terza categoria bisognerà attendere la fine del mese, almeno così si spera, per dare il via a questo campionato. Ultimo giro di telefonate e poi andiamo a concludere. Per il 3° anno consecutivo, caro Giovanni, tu sei il responsabile delle giovanili dell'Akragas. Hai visto passare tanti giovani e chissà quante ne vedrai ancora passare. Sì, devo dire che insomma in questi 3 anni penso si sia fatto un buon lavoro, nonostante le difficoltà che ci possono essere, però ormai ci abbiamo fatto il callo, quindi anche nelle difficoltà cerchiamo comunque di lavorare nel miglior modo possibile. Cioè, non capisco per quale motivo le squadre dell'Under 17 e 15 giocano all'Esseneto, mi sembra, no? Perché non c'è bisogno dell'illuminazione, non c'è bisogno possono giocare anche alle 10 di mattina. Ah, quindi allora la Berretti è per questo motivo? Come non ho capito? La Berretti che gioca a Campofranco è per il motivo che mancano no, non sono altri motivi, no. Ok, quindi la struttura influisce moltissimo anche sui ragazzi, perché sì, certo, per i campionati giovanili non ci sono le restrizioni, naturalmente. Sono molto seguiti, perché c'è sempre parecchia gente a seguire e a tifare anche per i giovani. Ripeto, nella sfortuna, tra virgolette, diciamo così, magari è un'occasione per questi ragazzi di giocare all'Esseneto, quindi magari una gratificazione che in altre situazioni non potrebbe esserci. Avete fatto il callo a giocare in casa e fuori casa? Perché se avete fatto il callo, cioè praticamente ci attendiamo qualsiasi tipo di risultato, sia in casa che fuori casa. No, io dico che questo callo non esiste. Sì che ci farebbe molto piacere giocare in casa, no? Anche per il pubblico acragantino, per tutti, anche per noi, però noi andiamo a Siracusa in questo caso a giocare, c'è sempre carichi, eppure ci sono stati pure dei tifosi che ci sono venuti a sostenere. L'atteggiamento vostro non cambia? No, non cambia e non può cambiare, perché non ci possiamo permettere. Dunque, Basilio, a Lecce, si va a Lecce. E allora, a Lecce io ho fatto un post di Firmino Pederivo, che ogni tanto lo metto perché è un bel post, lui è enorme, come molto alto. Ho detto, vedi di vegliare
pure tu su sabato prossimo. Chissà se ripetesse l'impresa di 53 anni fa, sarebbe veramente il massimo. D'altronde l'anno scorso abbiamo fatto un'impresa a Catania, questo periodo, mi sembra. Catania è Catania, no? Perché chissà, come il Lecce ha da 2 anni che viene a marameggiare all'Essaneto, cosa che allora non faceva. Il Lecce allora all'Essaneto perdeva sempre. Sempre perdeva. Anche l'anno della retrocessione ha perso 2-0. Gol di Palazzolo e Melli, ti ricordi, no? Sì. E allora, quest'anno, invece in questo periodo, quando c'era la Lega Pro, 3-1 primo anno. Facciamo contenti gli amici interisti. Palazzoli era un giocatore dell'Inter. Sì, e Pederiva, Palazzolo è venuto Pederiva. Pederiva invece era del vivaio della Juventus. Infatti mi ricordo che mio padre, allora erano ragazzi, io quando avevo 16 anni venne, mio fratello era più piccolo, abbiamo comprato un giocatore della Juventus. Immagina tu, noi. e infatti firmò un successo epico, almeno per quello che mi riguarda, e quella della nostra età. Ciro. Sì, io mi auguro che... Galileo Galilei diceva eppur si muove. Sì, a voglia, sì, eppur si muove. L'Agracas squadra si muove e si muove bene. Mi auguro che sia supportata anche da un pizzico di fortuna, perché purtroppo nello sport come nella vita la fortuna un po' è importante. Si dice che a fine anno poi tutti gli episodi si compensano, speriamo che si comincino a compensare da domenica, perché l'Agracas possa ritornare con un risultato utile da Lecce. Vedo con piacere che i giocatori ci credono, magari Antonio fa il secondo gol dopo il primo da professionista, faccia pure il secondo gol. Vorrei chiudere dicendo una cosa, vorrei dire ad Antonio, come rappresentante della squadra, che in questo momento lui ha vissuto la stagione passata, in questo momento inizio campionato i tifosi non sono stati almeno fisicamente molto vicini alla squadra, ma gli garantisco che con il cuore i tifosi sono sempre vicini alla squadra, hanno una grande stima per tutti loro, hanno una grande stima per il mister, per quello che stanno facendo, perché malgrado tutte le difficoltà, non pensiamo che siamo solo noi a patire delle difficoltà societarie, ma immagino che anche loro ovviamente subiscano dei condizionamenti negativi da questa situazione un po' dubbia, ma malgrado ciò ogni domenica danno il massimo, danno il cuore, escono sudando la maglia, comportandosi da professionisti e da gente che ama la maglia. E quindi voglio dire che noi li seguiamo, siamo sempre vicini. Noi di Fossa dei Giganti cercheremo di essere sempre presenti, se sarà possibile all'Essaneto bene, mi auguro, tutti ce lo auguriamo. Se non sarà possibile, con grandi sacrifici andremo fino a Siracusa, ma noi saremo sempre presenti per sostenerli. Giuseppe, cosa diciamo agli amici dell'amministrazione? Io spero che ci facciano questo regalo a noi dell'Empedoclina Calcio e soprattutto agli empedoclini. Io so che qualcosa comincia a muoversi, assessore, grazie a Carmelo Di Betta, che si è messo un po' in moto. A quanto ne so, qualcosina si sta muovendo. Guardate un po' le immagini. Questo è il muro del campo dell'Empedoclina, purtroppo. Noi che eravamo abituati a vedere lo stadio con l'Ura, in una certa maniera vederlo in questo modo fa veramente un po' di... È il terzo anno che è così. Speriamo che gli appelli servano a qualcosa. Bene, Gerlando, allora noi ci abbiamo alla conclusione. È stata una puntata abbastanza nutrita di novità. Noi pensavamo che ci fossero più novità per quanto riguarda l'illuminazione, però come poco fa ho detto, citando una famosa frase di Galileo Galilei, eppur si muove, qualcosa inizia a muoversi. È chiaro che se ci pensa il comune, la burocrazia dice che per un certo periodo, tra gara d'appalto, affidamento e tutto il genere di cose, il tempo passa e noi abbiamo premura di rivedere il Gigante all'Essaneto.
Vediamo un po' quello che succede questa settimana. So che ci sono dei movimenti, speriamo che questi siano movimenti positivi e così la prossima puntata potremo raccontare cose diverse. Beh, speriamo bene. Intanto sabato si va a Lecce contro una formazione che corre a vele spiegate nell'intento di vincere questo campionato, una squadra che si è rafforzata tantissimo, una squadra che ha delle bocche di fuoco veramente invidiabili, Caturano, Torromino, l'ex Matteo Di Piazza che ha vinto lo scorso anno il campionato con il Foggia e che quest'anno tenterà il bis con i giallorossi. Vedremo cosa esce fuori. È chiaro che noi ci aspettiamo la solita Akragas, la squadra rientra danese se non ricordo, perché già sconta 2 giornate di squalifica, per cui in teoria si dovrebbe ripristinare quella difesa che per 3 gare consecutive non aveva subito gol, anche se a Siracusa lo ha preso, ma si trattava di un gollonzo, come amiamo chiamare questo tipo di conclusioni, con questo cross che è arrivato a lunghissima distanza. Non era certamente una azione studiata a tavolino, in quel caso i nostri difensori, la fase difensiva, comunque tutta la squadra è riuscita fino a questo momento a farla discretamente bene. E poi c'è stato il calcio di rigore, poi c'è stato anche il calcio di rigore. Sì, vabbè, diversi episodi negativi che hanno contribuito poi all'esito negativo del risultato. Speriamo in un'ottima prestazione della nostra squadra, non ci sono motivi per cui non dovrebbe accadere una cosa del genere. Auspichiamo anche un calo d'attenzione da parte del Lecce, perché fresca di vittoria in un campo difficile come quello di Castellammare di Stabia contro la Juve Stabia potrebbe prendere sotto gamba questa partita. Noi dovremo farci trovare pronti per approfittarne. È un arbitraggio attento. Beh, speriamo. Bene, a questo punto noi chiudiamo questa quinta puntata di A Tutto Campo e ringraziamo i nostri amici, Giovanni Sorce, il nostro difensore Sepe, Antonio Sepe, grazie a voi. Basilio Borgo, poi ci vedremo in occasione della presentazione del libro, Ciro Fuschino e Giuseppe Portelle e chiaramente come anche il nostro Gerlando D'Aleo. Arrivederci. Buonasera a tutti.